Noi stiamo a pregare, stiamo a pregare che non devi andare via da Roma Pianici nel ninja, pianici nel ninja, l'ha detto bene lui Che io sono contro la Juve Lui odia la Juve No, ti giuro, non sto scherzando Non sto scherzando, prima di arrivare a Cagliari, potevo la Juve a prescindere Quindi io arrivando a Cagliari Ma te stavo a Cagliari Hai stata bella Ti dico solo Anniciamo Bill Io odio la Juve Se potevo vincere con Cagliari contro la Juve Ti giuro, avrei dato, ho pure le mie c***i a vincere la partita Perché io odio la Juve Quando stavo a Cagliari io non ho mai perso alla Juventus Stadium Con il Cagliari Ah davvero? Questa ma no? Solo pareggiato Con il Cagliari pure? Pensate oh Hanno vinto solo Scudetto quando abbiamo giocato a Trieste Juventus Stadium ho mai perso Odio la Juve perché hanno sempre vinto per un rigore Rubano sempre Mamma non lasse che ha deciso Mamma non lasse che ha deciso Io sono venuto alla Roma Io sono venuto alla Roma perché voleva vincere Voleva almeno Qualcosa con noi Voleva vincere Contro la Juve Che aveva sempre avuto questi aiuti E noi vinceremo qualcosa Ninja Finché stai con noi vinceremo qualcosa Se non c'è uno Scudetto Vinciamo la Coppa Italia Te lo dico io Perché ancora se lo ricordiamo A noi c'è brucia Oh a noi c'è brucia Ti fidi? Siamo fidi No Noi abbiamo due partito con la laccia semifinale Li vinciamo tutti e due Dai Aligia Dai Oh Ma te lo dico io E dopo torna qua se abbiamo una cosa Non mi hai perso Ma lui sei Ti fidi Tu diventi no Totti Le più ti rimane il fatto Ma lui guarda che già è qualcuno A me non può diventare come Totti Ah non è già qualcuno Ma lui guarda che già è un po'